show these words to you. Wonder if you laugh at my simple poetry, or even worse, would you look at me with pity in your eyes, saying I'm great. Buongiorno e ben trovati. Oggi vi voglio far mettere un po' di attenzione, un po' di focus su un esercizio sul quale mi è stato chiesto di dare delle spiegazioni, ok? Praticamente si tratta dell'uso della redine in diretta. Anche in altri miei video ho già parlato della redine in diretta, è quella che controlla il posteriore, ok? Questa praticamente, no? Io prendo, vado verso l'alto qua e poi il cavallo deve spostare il posteriore, là, così, ok? Allora, mi è stato chiesto, ma cos'è che devo usare prima, la redine o la gamba? E la redine, dov'è che la devo portare? Devo portare all'ombelico? E se non basta, calma, una cosa alla volta. Dipende, come sempre, no? Tutte le risposte a domande sui cavalli iniziano sempre con la parolina magica dipende. Se io sono da zero, cioè per esempio sto montando un puledro, un cavallo che non conosce bene questo esercizio da sella, è molto probabile che io da terra abbia già spiegato come spostare il posteriore e abbia già anche utilizzato l'uso della redine, ok? E deve essere così, io già devo averglielo spiegato sta roba qua, perché se no lo metto in confusione, gli sto chiedendo qualcosa sulla quale non l'ho preparato sufficientemente. Ma c'è una cosa da dire, se io uso la redine lui è obbligato a farlo, perché è una mossa di judo, è qualcosa che poi dopo alla fine lui lo deve fare. Se io uso la gamba invece non è obbligato a farlo, lui può stare lì, appoggiare il suo posteriore sulla mia gamba e starci anche fino a domani l'altro. Alla fine potrebbe anche non spostare il posteriore. Quindi, cos'è che voglio enfatizzare io? La redine o la gamba? Io voglio enfatizzare la gamba, no? Perché voglio poter guidare il mio cavallo solo con l'assetto. Quindi cosa faccio io? Uso la gamba dietro in fase 1-2 e poi la mia fase 3-4 diventa la redine. La redine com'è che la uso? Adesso uso solamente la redine. La redine prima voglio che il mio cavallo ovviamente mi dia la testa, ok? Perché se non mi dà la testa devo fare degli esercizi da terra in modo tale che lui impari a darmi la testa senza muovere il posteriore, così lui va un po' in automatico, quindi adesso io devo aspettare che si fermi, ok? E lui pensa dove fa il disimpegno. Alla fine capirà che non è quello che gli chiedevo. Perché? Perché io non sto facendo nulla, non gli sto chiedendo niente e lui sta cercando una soluzione. Quindi, eccola, la soluzione era questa, bravo, chi cerca trova, visto? Allora, prendo di nuovo la testa, voglio che sposti solo la testa, ok? Bello morbido così. Poi vado con la mia gamba verso l'ombelico. Se non basta, faccio il bicipite come in palestra e vado verso il mento. E a un certo punto lui dovrà per forza di cose fare qualche cosa. O si impenna e mi scaraventa in terra insieme a lui, ma se non sono troppo cattivo nelle mie richieste, a un certo punto va via con il posteriore e io lascio immediatamente, ok? Quindi prima ovviamente questa cosa dovete farla da terra, e da terra ho vari video, andate a recuperare, in cui faccio vedere come si fa questo esercizio, ok, quindi una volta che io ho il cavallo che mi dà la testa relativamente morbida così come lui, 15 giorni fa qui era come stare attaccati a un paletto di cemento, bravo guapo, bravo. E una volta che mi dà la testa, io a questo punto voglio spostare con la gamba, ok? Quindi cosa faccio? Porto indietro la gamba, l'appoggio e guardo cosa fa e gli do tempo, là, perfetto, non ho dovuto usare la redine. E lo stesso da quest'altra parte, provo, scendo, metto la gamba, non voglio usare la redine, perfetto, non ho usato la redine. Fase 1-2 la gamba, fase 3-4 la redine. Se lui non va via con la gamba, allora faccio l'esercizio che vi ho fatto vedere prima, vado con la redine diretta all'ombelico,
Se non basta, faccio il bicipite, vado verso il mento e aspetto. Non importa arrivare fino alle nuvole, si può arrivare così fino al mento, anche meno. Dovete mettere un po' di scomodità al cavallo e aspettare, perché sennò poi dopo loro si impauriscono, perché è una situazione predatoria quella in cui lo mettete. Quindi aspettate un po', create un pochino di scomodità, vi mettete qua e aspettate e vedete cosa succede. Però la gamba qua ce la lasciate finché intanto lui non si sposta. Siete partiti, fase 1-2 con la gamba, non funziona, usate la redine, ma la gamba rimane lì. 3-4 con la redine, appena si sposta mollate tutto. È semplice, molto più semplice farlo che raccontarlo. Provate con i vostri cavalli e mettetemi qui sotto nei commenti se vi è venuto l'esercizio o se avete qualche domanda. E noi ci vediamo al prossimo video. Grazie. I met him on a sunny day in late July and everything turned upside down. I almost lost track of time as weeks went by. I couldn't get him off my mind. I told him I want that great love, like standing in the middle of a bonfire. You don't know how you got there, but you hold tight, knowing that you can't get burned. Just tell me how we lost track of everything but each other. I honestly don't know. And tell me how. Back to what used to be home, passing by those little towns I know so well, stopping for gas and then I'm behind the wheel again. Driving this like a spiritual cleanse, where every mile is a new beginning and every bend holds a new end. Eyes on the road, don't lose control. I'm speeding fast to chase my soul.